Grazie a tutti Perchè mette Casper Vogliamo chiederti di far tornare Punch Donovan E Black nella squadra Ecco Smettete la parca Loro erano inutili Punto Andiamo Loro erano bravissimi Dai in altra possibilità Procione I febbini Vi darò in altra possibilità Contenti? Siete qui per in altra possibilità Per entrare nel procione I suoi amici? Sì Pire dovrete affrontare Delle cazze di prove mortali Ma noi non vogliamo Parteci fare a delle prove mortali Manco fosse Squid Game Già Neanche io Temi Ok ragazzi Non so come vi abbiate superati Queste prove Ma siete nel procione I suoi amici Sì Aspetta Rattivo procione Hai fatto in modo Che loro non le superessero? Ehm No Ah ah Io sono il capitano Chaos E sto per conquistare South Park No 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 Non così fretta Chaos Ha Il procione I suoi amici Non mi sconfiggerete mai Oh mio dio Ha ucciso Kenny Che brutto bastardo Ha ha Rimanete in nove Forza ragazzi Se ascoltate le parole Di Super Craig Ci uniamo Riusciamo a sconfiggere Capitan Chaos Oh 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 Che ridere Forza All'attacco Che vergogna Sconfitti dal nostro stesso rivale Avremmo bisogno di più membri Altri membri Le impressioni sui amici Sognatelo Clyde Donovan Che ne dite di Wendy Testa Burger No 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 Che c'è Hai paura Casanova No è che E va bene Wendy hai presente La squadra Del procione I suoi amici Certo Perché Questa ricassa Figlia di puttana Ti abbiamo accettato Nella squadra Io sono il procione Ignorerò i modi In cui mi hai chiamata E entrerò Nella vostra squadra Ragazzi Anche voi Wendy Nella squadra O forse è meglio dire Cool Girl Ciao Star Quali sono i tuoi poteri Posso avvisarvi Quando c'è un pericolo Porca merda Sono appena tornata dalla morte Già mi trovo davanti A un potere inutile Capitan Caos È tornato Beh anche noi E con un membro in più Cool Girl Solo perché avete un altro membro Non significa che mi sconfiggerete Invece significa proprio questo Caos Esatto Dio Dimmi la verità, sei stato tu a fare sfruttare la mia casa, vero? Sì, donnazione, sono stato io, Dio Perché tu non mi vuoi nella tua squadra Eh, demigra, io ti odio Adesso hai altri due nemici nella tua lista Due Sì, anche Scott si è unito a me Dio Continua Grazie